Quando vedi che sei solo a stu nonna, quando il mondo che sta torno vengbo nonna, quando cadi ti rialzi come me, quando piangi e ti domandi il perché, quando crudono i tuoi sogni campione, vai cercando un po' di forza nel cuore, quando il mondo che volevi migliore, ti sorrisse col suo ghigno peggiore. Noi, gente che svera, cercando qualcosa di più, in fondo alla sera, alla sera, alla sera, alla sera. Noi, gente che passa e che va. Questa è una parte, una parte di quella che abbiamo raccolto, compreso di batterie, pure batterie avete trovato. Siamo fatte la vacanza qua. L'ingiviertà ha superato ogni limite. Questa è la dimostrazione della ingiviertà grigentina, batterie, di tutto e di più, lampadine, di tutto e di più. A che ora avete iniziato? Il gruppo è iniziato alle 10, poi ci sono sempre ritardatari come me che sono arrivati leggermente. Adesso saranno le 11 e mezza, mezzogiorno. Quindi avete avuto di lavoro? Sì, guarda, questo è... Abbiamo detto che è una parte, l'altra parte c'è l'altra metà. E ancora ci sarà una terza parte del racconto. Adesso ci vado. Questo è un ricordo per raccostare. Cosa hai da dire a chi lascia queste cose qua? Ma abbandonare i rifiuti è da incivili, non c'è dubbio, è da inguinatori incivili. Ma farlo a punta bianca è proprio un atto delinquenziale. Lasciare delle batterie qui è da delinquenti. Abbiamo raccolto circa un migliaio di chili di sporcizie. È assurdo. Tirano colpi e dopo di che danno la colpa a te Se il mondo cade in braccio e non fuma pagi con il caromero È colpa di noi selvaggi, con i tatuaggi Sanno che ci facciamo viaggi, ma sognare che ci rende sagge È uno tra i vantaggi di una vita imprecisa Ma che rifiuta decisa, l'industria come la divisa Ragazzi della crisi dei valori Un piccolo paradiso di Agrigento Un piccolo paradiso che cerchiamo di salvaguardare e tutelare dal 95 Da quando abbiamo chiesto l'istituzione di una riserva Ci proviamo da 20 anni, quasi Speriamo di riuscirci prima o poi Ma nel frattempo cerchiamo di tutelarla, salvaguardarla, pulirla Dalle immondizie che purtroppo i nostri concittadini Annualmente riportano qua Ma sarebbe opportuno essere soltanto un po' educati Veramente, solo questo Quello per la campagna di sensibilizzazione la facciamo sempre Però purtroppo gli incivili continuano ad esserci Ok, ciao Anche la protezione civile impegnata alla raccolta e rifiuta Cerchiamo di dare una mano pure noi Visto lo scempio e la brutta ineducazione delle persone Se la mettiamo tutta stiamo aiutando i nostri amici di Marevivo Vogliamo lanciare un messaggio a tutte le persone che vengono in questo posto stupendo Di cercare per cortesia e per favore di portarsi dietro un salchietto con le loro sporcizie Grazie, almeno questo Anche noi come agenzia turistica operante d'agrigento portiamo qui le persone Facendo ammirare quello che c'è da vedere Quindi un bellissimo mare, un bellissimo posto Però il problema è che poi ci troviamo a confronto con l'inciviltà vocale altrui Che ci sminuisce quello che siamo Avreste fatto brutte figure Noi faremo sempre brutte figure fin quando certa gente non capisce che questo non deve farlo Ok Io sono uno sportivo principalmente nato qua da l'agrigento In questi posti stupendi mi venivo a allenare in moto Sto parlando anni 60 Dopo due titoli italiani vinti di Rally Può dire il nome scusa Salvatore Zambuto O Totò Zambuto Però c'è venire qui c'è trovare questo scempio E mi piange il cuore Veramente Ecco che vengo a dare ben volentieri una mano agli amici miei E a tutti A pulire un posto di spiaggia dove ho dei ricordi trentennali Grazie Grazie A presto A presto A presto Quando il mondo che volevi migliore Ti sorrisi col suo chigno peggiore Quando vedo crollare quello in cui credo Poi mi sollevo e riparto da zero So che ogni cosa la devo Alle palle quadre di mio padre Al suo sudore Al sorriso di mia madre Al viso di ogni